in un canale secondario. Languor di mezzodì, flutti incantati, come bonaccia al largo del Perù la siesta silenziosa si diffonde. Ni un altro errante sui silenti rii, meriggio muto come quella notte spettrale in cui Giaele l'oste uccise. Vogando in Tagio, un colpo fiacco al remo dà il gondoliere, con mano indolente, batte la pala ad un palazzo antico e, inaspettata, sode una risposta. Una persiana scatta, e che ti vedo, di tra le stecche muti mi richiamano quali occhi di bellezza scintillanti, sguardo di basilisco incantatore. Ho corso di perigli la mia parte, di rischi naturali e d'uom le insidie, io ho nuotato, io mi son trovato della balena presso i neri lobi e alle pinne bianche dello squalo, ho errato nei deserti del nemico e nel voltarmi scorto alle mie spalle calunnia e invidia, man in man, lebbrose che senza alcun rumore mi seguivano, sì, e altro ancor, ma quel celato sguardo. «Ehi, gondoliere, stai dormendo, via! Or svegliati!» E virando, noi fuggimmo. E riflettevo, dei naturalisti la tesi questo confuta, n'è vero? «Esiston le sirene, e come no, sirene che nel mar sono in agguato, e se tali fatali signorine ti fan la corte, è vile chi ne scappa? Ma no!» Il divino Ulisse fuggì via, lui, prode, savio e figliuolo di Venere.